Buongiorno, in diretta con Focus TG, la tragedia della bimba di 10 anni che è stata investita da un SUV guidato da un ubriaco. Andiamo subito in diretta da Luisa Bertini. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo ad Altavilla Vicentina, dove abita la famiglia, dove abitava la bimba, una comunità assolutamente scioccata e sconvolta da quanto accaduto, dalla tragedia che ha coinvolto la piccola Lea Stevanovic, la bimba di 10 anni che domenica pomeriggio è stata investita su un marciapiede da un SUV mentre era a passeggio con il papà. La famiglia ha deciso di donare gli organi. Ovviamente qui c'è grande vicinanza nei confronti della famiglia. La comunità ha deciso anche di organizzare per oggi pomeriggio una veglia che si terrà qui alla parrocchia del Santissimo Redentore che abbiamo alle mie spalle, dove saranno anche lanciati dei palloncini in memoria e in ricordo della piccola Lea. Ma io inizierei ascoltando un servizio realizzato dal collega Daniele Garbin. Non ce l'ha fatta Lea Stevanovic, la bimba di 10 anni che era stata investita domenica pomeriggio col papà e il fratello da un SUV impazzito sul marciapiedi del viale principale di Creazzo. La piccola, subito portata in rianimazione all'ospedale San Bortolo, ha lottato per 3 lunghissimi giorni di agonia contro la morte, ma i danni riportati a seguito del trauma cranico non le hanno dato scampo. Era una bambina solare, gioiosa, quindi conosciuta in tutta la comunità, in parrocchia, a scuola. Da mamma posso solo immaginare questo dolore e da sindaco dico che queste cose non dovrebbero succedere, ma nel momento in cui succedono noi vogliamo essere vicini alla famiglia, dare supporto. Tanti mi hanno chiamato chiedendo che cosa è possibile fare, la scuola stessa. In questo momento stiamo valutando anche cosa faremo, di sicuro indiremo il lutto cittadino. Per Lea in tanti si sono radunati in chiesa a pregare insieme. Ogni sera alle 9 ci siamo trovati qui domenica, lunedì e ieri. La famiglia, pur essendo serba ortodossa, ha comunque scelto questo luogo, questo rifugio, diciamo, credo della fede e della propria provenienza culturale. Ecco, questo che penso che sia importante, che tutti quanti hanno comunque voluto dare il segno, ecco, di una presenza, di una vicinanza e anche dell'affidamento, ecco, a qualcosa di più grande che insomma tutti ci abbraccia. Ecco. Per l'autista ubriaco, ben oltre il limite di legge, immediatamente indagato dalla Procura di Vicenza, il capo di imputazione è diventato ora di omicidio stradale. La dice lunga sulla sicurezza, no? Su quello che è appena stato il progetto il cambiamento della legge, dove comunque prevede un tasso alcolico ben più basso. Ora non sta a me giudicare o dire, però certo è che ci vuole un po' più di consapevolezza di chi si mette al volante e che si renda conto se è in grado di guidare oppure no. Ecco, l'avete sentito, 2 le comunità che sono sotto shock, la comunità di Altavilla Vicentina dove vive la famiglia, il sindaco, l'abbiamo sentito, ha già deciso di indire il lutto cittadino per il giorno dei funerali di cui ancora non conosciamo la data, e la comunità di Creazzo in cui è avvenuto l'incidente, che ha deciso di annullare le feste del Carnevale che sarebbero state sabato pomeriggio proprio in segno di lutto. Ma tanti i cittadini, tutta la comunità vicina alla famiglia, fino all'ultimo hanno sperato nel miracolo, e proprio a questo proposito i commenti dei cittadini li sentiamo nel prossimo servizio. A Creazzo, sul luogo dell'incidente dove ha perso la vita Lea, la bimba di Altavilla, l'altra comunità esprime il suo dolore. Il sindaco ha voluto portare subito un primo vaso di fiori. Sì, era importante per me dare questo segnale. È un piccolo fiore, ma proprio per dimostrare la nostra vicinanza, il nostro affetto verso la bambina e soprattutto verso la famiglia, che in questo momento piange un grande dolore. Io speravo in un miracolo, le
dico la verità, perché sono 4 giorni che tutti noi proprio come comunità di Creazzo abbiamo una grande tristezza. Io come mamma di una figlia, insomma, avere un dolore così grande fa star male tutti. Notizie che io purtroppo ho già passato, passo una figlia anch'io per un incidente, quindi posso capire questi genitori, mi dispiace tanto, ci vorrebbe un po' più di, non so come dire, per questi signori che bevono, che fanno. Mi dispiace tanto per la famiglia, mi dispiace proprio tanto perché so cos'è. No, noi ci troviamo tutti nella famiglia, se ben che non la conosco, però ci facciamo tutti. Subito, una dopo l'altra, le scuole nei 2 comuni hanno issato la bandiera a mezz'asta in onore di Lea. Non conoscevo direttamente la bambina frequentava la scuola primaria, Anna Frank, io insegno alla scuola media, ma all'istituto comprensivo ci conosciamo un po' tutti quanti, e alla notizia della tragedia che è successa già domenica i ragazzini sono rimasti, anche i più grandi che ho io, sono rimasti proprio addolorati, smarriti, perché queste sono cose che non hanno una spiegazione, non dovrebbero succedere. Ecco, a nome della dirigente scolastica, di tutto il personale della scuola, degli insegnanti, dei ragazzi, io mi sento proprio di abbracciare i genitori in questo momento di grandissimo dolore, è un abbraccio proprio affettuoso e la vicinanza nella preghiera. Il dolore è grande, si figuri anche per gli amici, per i bambini. Certo. La bandiera mezz'asta è per lei? Sì, sì, la bandiera è proprio per lei. Un segnale? Sì, un segnale, il minimo che si può fare, poi si sperava un miracolo. Ecco, è proprio tutto questo dolore che abbiamo sentito anche il commento di un insegnante, perché ovviamente anche le insegnanti sono alle prese poi con i bambini e con la comunicazione del dolore e del lutto. Noi proprio a questo proposito abbiamo sentito la dirigente scolastica, la bimba frequentava la 4ª elementare alla Anna Frank, oggi un minuto di silenzio. Sentiamo insieme l'intervista che abbiamo raccolto questa mattina e poi la linea può tornare allo studio. Chiaramente tutta la comunità scolastica si è stretta intorno alla famiglia. Capite bene che siamo tutti sconvolti e provati da questa tragedia che comunque ci ha visti impreparati chiaramente. Il lunedì subito abbiamo chiesto l'intervento della nostra psicologa, la quale si è recata nella classe della bambina, e al mattino sono stata presente pure io, ho incontrato i bambini, i quali sono stati coinvolti dalle maestre, hanno realizzato dei lavori, una scatola tutta decorata dove dentro hanno potuto esprimere i loro pensieri del momento, insomma. Quindi disegni, oltre che disegni, anche delle frasi rivolte a Lea. Oggi un minuto di silenzio. Oggi un minuto di silenzio in tutti i plessi dell'istituto, a mezzogiorno faremo tutti un minuto di silenzio proprio per ricordare il sorriso di Lea. Grazie a Luisa Bertini e a Simone Squarcina per la parte tecnica. Vediamo il titolo del Gazzettino, del giornale di Vicenza di oggi. Lea travolta, uccisa a 10 anni da un ubriaco, la mamma, dite ai vostri bambini che è diventata un angelo. E poi un'ultima ora che arriva da Altissimo, frontale tra 2 auto lungo la Val Chiampo, grave una donna, disagi per il traffico. E un nuovo grave incidente si è verificato alle 5:45 questa mattina in strada bresciana a Verona tra 2 automobili che si sono scontrate frontalmente. Ieri nello stesso punto un ciclista era stato travolto da un'auto pirata ed è in gravi condizioni all'ospedale. Dell'incidente di oggi, dice la polizia locale di Verona, sono rimaste coinvolte una Toyota CHR e una Kia Sportage, il cui conducente è rimasto illeso. Conducente e passeggero della prima vettura sono ricoverati in gravi condizioni agli ospedali di Negrar e Villafranca e altri 2 feriti sono stati trasferiti al polo Confortini.
Ancora per quanto riguarda gli incidenti stradali, sono bastate poche ore agli agenti della polizia locale di Villorba per identificare una donna che aveva urtato un ciclista che ovviamente è caduto e al quale la stessa donna non aveva prestato poi soccorso. Vediamo. Agli agenti della polizia locale Postumia Romana che l'hanno raggiunta ha spiegato di non essersi accorta di aver urtato un ciclista facendolo cadere a terra. Per la donna, 40 anni, è scattata una denuncia per omissione di soccorso. Tutto accade la mattina di martedì intorno alle 7:45 quando un uomo, anche lui di 40 anni, in sella alla sua bicicletta, sta percorrendo via Rosselli nella zona industriale di Villorba per raggiungere il posto di lavoro. All'improvviso il ciclista viene accidentalmente urtato da un'auto e cade a terra. Soccorso dai sanitari del SUEM, viene trasportato in pronto soccorso, per lui diverse contusioni, fortunatamente non gravi. La vettura dopo lo scontro, anziché fermarsi, prosegue la sua corsa. Sul posto arrivano gli agenti della locale che iniziano le indagini che in poche ore permettono di risalire all'auto coinvolta nell'incidente e alla donna che sarebbe stata al volante e che ha dichiarato di non essersi resa conto dell'accaduto mettendosi a piena disposizione dei vigili. Nei suoi confronti è scattata la denuncia mentre la vettura è stata posta sotto sequestro. Un plauso va alla polizia locale perché appunto è arrivata sul posto in primis per soccorrere il malcapitato e subito dopo ha inviato l'indagine per trovare il responsabile di questo incidente. In poche ore, grazie anche alla nostra videosorveglianza presente nel territorio, è stato possibile raggiungere il veicolo che ha provocato questo incidente. E il comune di Villorba sta investendo ulteriormente sui sistemi elettronici in città. Abbiamo già finanziato altre risorse per altre 10 telecamere, di cui 7 saranno dei lettori targhe. Servizio di Francesca Bozza. Adesso andiamo in diretta a Padova da Valentina Visentin perché un detenuto ha appiccato le fiamme in una cella che sono state subito spente dagli agenti della polizia penitenziaria. A te Valentina. Ok, allora sì, buongiorno direttore, noi siamo all'esterno del carcere Due Palazzi dove ieri c'è stato l'ennesimo episodio di violenza perché un detenuto ha tentato di appiccare il fuoco all'interno della sua cella. Fortunatamente gli agenti della polizia penitenziaria sono intervenuti in tempo, hanno domato le fiamme e hanno quindi scongiurato il peggio evitando conseguenze ben più gravi, ma resta il problema non solo del sovraffollamento delle carceri, perché anche qui a Padova come un po' in generale in tutta Italia c'è questo problema, ma anche della sicurezza della polizia penitenziaria. C'è carenza di personale, come ha denunciato il SAP che ha reso noto questo ennesimo episodio di violenza. Qui con me c'è Giovanni Vona del SAP di Padova, che insomma quanti agenti mancano solo qui a Padova per garantire la giusta sicurezza all'interno delle carceri? Abbiamo un lavoro che abbiamo fatto, abbiamo terminato pochi giorni fa, abbiamo stimato una carenza che va da 150 a 200 agenti, ovviamente distribuito sui vari ruoli. È un dato che ci spaventa fra l'altro ancora di più l'approccio che alcuni uffici dipartimentali o anche regionali hanno nel smentire questo dato, quindi questo non aiuta sicuramente a risolvere il problema. Quando accadono certi episodi violenti va da sé che l'azione di intervento dipende tutto da quanti agenti ci sono in servizio. Se c'è un agente anziché 5 è evidente che tutto si rallenta, è evidente che davanti all'episodio che è successo ieri in caso di incendio qualsiasi secondo di ritardo può fare la differenza tra la gravità dell'evento. Il problema è che insomma, questi episodi sono quasi all'ordine del giorno anche in un penitenziario come quello di Padova, che insomma è tra i più virtuosi. Esattamente, è un istituto che da un punto di vista trattamentale offre tantissimo, abbiamo più di 150 detenuti con attività lavorative e rieducative serie e importanti e dall'altra parte abbiamo comunque dei soggetti che per la loro indole e per il loro trascorso, per l'alta
recidività, su atteggiamenti violenti che non hanno motivo a stare in un istituto di reclusione. Quindi davanti a queste azioni, se non c'è un intervento mirato ad arginare subito, adeguatamente questi fatti, il messaggio che passa, che secondo me ormai è passato, è che alcuni atteggiamenti come quello che è accaduto ieri con agenti, per fortuna nessun ferito, ma una settimana fa abbiamo avuto un altro episodio con un agente che ha riportato 6 giorni di prognosi, e ancora prima un ispettore con 30 giorni di prognosi. È evidente che se non c'è un'azione immediata, effetto causa, comportamento scorretto, e quindi c'è subito un'azione che fa capire che ad alcuni soggetti che assumere atteggiamenti violenti non porta a niente, non paga, e allora come dire, siamo sempre punto da capo. Questa azione la dovrebbero fare i nostri dirigenti e siamo sempre in attesa, insomma, che questo avvenga. Tra le altre cose, il detenuto che ieri ha appiccato il fuoco era già stato protagonista di altri episodi violenti sempre all'interno del carcere 2 Palazzi di Padova. E da Padova è tutto, la linea ora può tornare allo studio. Grazie molto a Valentina Vicentini e Andrea Benetti per la parte tecnica. Restiamo a Padova per un titolo di Padova Oggi: calcio violento, baby arbitro padovano preso a calci e testate, pioggia di squalifiche, un arbitro 17enne padovano aggredito in campo dopo un rigore, testate e calci, il giudice sportivo infligge 16 anni di squalifica complessivi. Il CONA contesta la ricostruzione e annuncia il ricorso. Adesso andiamo in diretta per la cronaca giudiziaria a Treviso da Lina Paronetti, perché è ripreso il processo per la morte di Matteo Battistetti. A te Lina, con Simone Merlo. Buongiorno direttore, sì, dici bene, siamo all'esterno di Palazzo di Giustizia con Monica Michelini e Giuseppe Battistetti, che li ringrazio, i genitori di Mattia. Questo sarà il primo, direttore, di 2 collegamenti che faremo a stretto giro, nel senso che attendiamo tra pochi minuti di aggiornarti anche sull'omicidio di Margherita Ceschin a Conegliano, perché ci sono state delle importanti novità. L'udienza è ripresa proprio in questi istanti, aspetteremo di avere a microfono uno dei difensori. Intanto facciamo il punto sulla nuova udienza, come dicevi, per la morte di Mattia Battistetti. Questa mattina c'è stato un presidio sentito, numeroso, affollato, davvero significativo all'esterno del Tribunale, ed era presente anche il segretario nazionale di Rifondazione Comunista Maurizio Acerbo, che ha posto l'accento su quello che è il tema delle morti sul lavoro dal punto di vista politico, intendendole come omicidi veri e propri che vanno puniti in maniera più rigorosa e con maggiore severità. L'udienza è stata, Monica, riaggiornata al 13 di marzo. Voi la state vivendo con fatica, naturalmente, perché purtroppo un procedimento giudiziario che debba individuare delle colpe per voi, lei ce l'ha detto tante volte, non solo è un rivivere, ma è ascoltare parti che nulla hanno a che vedere col vostro sentire. Certo, sì. Allora, la prima cosa e che ringrazio veramente di cuore sono le persone e le numerose persone che anche questa mattina, arrivati alla 10ª udienza, erano qui presso il Tribunale di Treviso, persone che sono arrivate tipo dall'Electrolux, persone che sono arrivate dalla Lamborghini, dalla Ducati di Bologna. C'era presente, come diceva lei prima, Maurizio Acerbo, che ci ha raggiunto, e veramente è stata una presenza importante anche quella di Carlo Soricelli dell'Osservatorio Nazionale di Bologna, con il quale noi abbiamo fatto parecchie iniziative, e quindi per noi famiglia non sentirci soli è una grande cosa, soprattutto perché abbiamo un unico obiettivo, che è quello di portare giustizia a Mattia prima di tutto. Poi sicuramente stiamo lavorando anche per tutti gli altri Mattia, che ce ne sono ogni giorno, che non tornano a casa dal posto di lavoro. Però vedere e sentire proprio la vicinanza di queste persone per Mattia è una cosa veramente che ci commuove. Senta, in udienza oggi è stato sentito il consulente, insomma ci sono stati anche dei momenti dal vostro punto di vista tesi, si va avanti e si torna in aula il 13 di marzo. Sì. Oggi è stato sentito l'ingegnere che avevamo nostro di parte civile, è stato bloccato dagli avvocati degli imputati,
e quello che ho respirato io da mamma è stato quasi un non voler ammettere che in quel cantiere di sicurezza non c'era proprio niente. Questo è il motivo per cui non è stata data la parola a questo ingegnere. Il giudice ha accettato, quindi adesso ci ritroveremo in aula il prossimo a marzo. Grazie Monica, grazie a Giuseppe. Allora, direttore, in attesa poi, come ti anticipavo, di ricollegarci per l'altro caso su cui si sta dibattendo oggi qui in Tribunale a Treviso, chiederei cortesemente alla regia di mettere in onda l'intervista che abbiamo realizzato prima dell'ingresso nel palazzo questa mattina, poco prima delle 9, al segretario nazionale di Rifondazione Comunista Maurizio Acerbo, che appunto ha parlato di omicidi sul lavoro che vanno puniti con maggiore severità, e intanto restituiamo la linea con Simone Merlo qui da Treviso. Questo processo sta diventando un caso molto importante ed esemplare per tutto il Paese. Di fronte alla strage, allo stillicidio di omicidi sul lavoro, è importante che si chieda giustizia per Mattia, ma lo si chiede per tutti, e la determinazione dei familiari e il movimento di solidarietà che si è creato intorno e di sostegno è davvero un fatto importante. Questa dovrebbe essere la prima emergenza del Paese e purtroppo non lo è, perché la politica pensa che non bisogna disturbare le imprese. Questo è assolutamente inaccettabile, perché la vita viene prima del profitto, e chiedere verità e giustizia per Mattia significa chiederlo per tutte le vittime degli omicidi sul lavoro in Italia. Ecco, cosa ne pensa proprio della riforma che vuole istituire l'omicidio sul lavoro? È una nostra proposta da anni, e noi riteniamo che sia fondamentale, perché troppo spesso c'è impunità o condanne assolutamente offensive per la dignità di lavoratrici e lavoratori. Basti pensare al caso di Luana D'Orazio, ammazzata stritolata in maniera orribile da un orditoio da cui erano state tolte le protezioni, eppure i datori di lavoro hanno patteggiato pene assolutamente irrisorie, come se la vita di lavoratori e lavoratrici non avesse la stessa rilevanza neanche delle altre vite. Questo è assolutamente inaccettabile. C'è bisogno di sanzioni e c'è bisogno di controlli, e poi c'è da affrontare la piaga dei subappalti, che servono per deresponsabilizzare le imprese sulla pelle di lavoratrici e di lavoratori. Da questo punto di vista sarà molto importante il referendum a primavera sui quesiti proposti dalla CGIL, che noi sosteniamo. Grazie a Lina Paronetto e a Simone Merlo dal Tribunale di Treviso. Ci collegheremo poi più tardi per il delitto Ceschin. Ieri in tribunale a Padova la terza udienza del processo contro Eric Zorzi, 43enne di Abano, accusato di aver ucciso la moglie e di averne simulato il suicidio. Sono stati mandati in onda dei nastri, degli audio shock in cui l'uomo diceva: se mi porti via i figli ti ammazzo. 9 minuti di audio in cui si può ascoltare la sintesi di tutto l'odio e la violenza che Nicoletta Rotaro ha vissuto per anni prima di essere uccisa dal compagno Eric Zorzi. Durante la terza udienza del processo al 43enne di Abano, accusato di aver ucciso l'ex compagno e poi di averne inscenato il suicidio in aula, è stato fatto ascoltare un audio registrato dalla donna e salvato nel cloud, un file fornito agli inquirenti dal nipote della 39enne, che grazie alle password che la zia gli aveva dato ha ritrovato queste testimonianze, prove fondamentali della violenza che la donna subiva. Tu vai via, ma se mi porti via le bambine ti ammazzo, ti trovo nel mondo e ti uccido, urlava Zorzi mentre Nicoletta cercava di calmarlo. Il file era stato classificato dal nipote come very important. Durante l'udienza sono stati sentiti anche i nuovi compagni della coppia, una donna che Zorzi aveva conosciuto nel 2022 e un 42enne che Nicoletta aveva iniziato a frequentare nel luglio del 2023, un mese esatto prima di morire. L'uomo ha riferito al giudice che in più occasioni le aveva proposto di trasferirsi conoscendo la sua difficile situazione. Anche Zorzi aveva iniziato a spiare Nicoletta registrando le conversazioni con il nuovo compagno, poco dopo la morte della donna che è stata trovata in bagno. Eric Zorzi quel giorno
giorno chiama i carabinieri e dice che si è tolta la vita. Per 7 mesi l'uomo è rimasto a vivere con le figlie fino a quando non è stato ritrovato e ascoltato l'audio che lo incastra e che ha registrato quello che invece era un omicidio. La prossima udienza del processo è prevista per il 19 marzo. Servizio di Valentina Visentino, oggi in regia Francesca Pezzo e Andrea Basso. Adesso andiamo in diretta da Ilaria Marchiori a Mestre, perché è iniziata la crociata della Lega contro il velo islamico e in particolare, come sapete, burqa, niqab, eccetera. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, hai detto bene, è iniziata proprio questa crociata con la presentazione della mozione che chiede il divieto nei luoghi pubblici dell'utilizzo del velo islamico per specificare quello che copre il volto completamente, da parte appunto di Alex Bazzaro, che è qui insieme a noi, capogruppo in Consiglio Comunale leghista, sull'onda di quanto accaduto a Monfalcone e in Lombardia, visto che proprio Bazzaro in Lombardia questa mozione è stata approvata, anche se poi ci sono stati alcuni punti poco chiari che ci chiarisce lei adesso, spiegandoci anche il perché di questa sua presentazione della mozione. Noi stiamo lavorando sull'ottica di quello che sta facendo la Lega in Parlamento, dove l'onorevole Iezzi ha proposto in questi giorni appunto il divieto sul territorio nazionale per il burqa e il niqab, che lo ricordo sono i veli che coprono integralmente il volto della donna. Non si tratta solo di una questione di ordine pubblico, ma di buon senso e rispetto dei diritti di tutti. La nostra Costituzione prevede la parità tra uomini e donne, fortunatamente, e pensiamo che sia una questione di buon senso legata ai valori della nostra Costituzione far sì che le donne, soprattutto le bambine, non debbano essere costrette fin dalla tenera età a viaggiare in un mondo oscurato da un velo di fronte al viso. Ricordo che Francia e Belgio hanno già messo al bando il niqab con l'approvazione anche della Corte Europea dei diritti dell'uomo, la Svizzera dal 1° gennaio con il referendum ha fatto altrettanto e ieri sera la Regione Lombardia ha approvato, seppur modificata, la proposta della Lega per vietare nei luoghi pubblici appunto l'impossibilità per le persone di sesso femminile e maschile di viaggiare a volto coperto con niqab e burqa. Quindi per cui io credo che sia una proposta di buon senso, una proposta a tutela dei diritti della donna, ma soprattutto è impensabile, come è accaduto nei fatti di Monfalcone riportati su stampa, che delle bambine vadano a scuola completamente velate e siano costrette a essere riconosciute in una stanza a parte prima di entrare in classe. Quello che lei ha chiesto sarebbe appunto il divieto, poi anche eventualmente DASPO e sanzioni di vario genere. Una norma troppo restrittiva secondo l'assessore Michele Zuin, capogruppo metropolitano del partito, e che tra l'altro esclude completamente eventualmente l'opzione DASPO. Io penso che il centrodestra debba sempre riconoscersi nei valori della libertà, della tutela e del rispetto delle donne. Penso che l'occasione migliore sarà quella di portare la mozione il prima possibile in Consiglio Comunale, dove tutti i gruppi politici e anche le esponenti della Giunta potranno esprimersi e far valere la propria opinione. Io penso che non sia una questione né di propaganda politica né di mera speculazione, bensì di un valore di tutela e rispetto dei diritti della donna. Onestamente ne parliamo tutti i giorni e doverosamente lo facciamo. Io credo che si debba continuare a farlo anche nella pratica, perché pensare che ci siano persone di serie B nel nostro territorio costrette magari dalla famiglia fin da piccole ad assumere una connotazione di vita coperte da un velo, io credo che non faccia parte né della tradizione islamica né tantomeno di rispetto dei nostri valori costituzionali. Ecco, questo non ha nulla a che fare col carnevale, con l'affollamento di questi giorni? Assolutamente no, ci saranno sia nella legislazione nazionale sia nella nostra proposta ovviamente tutte quelle eccezioni dettate dalle esigenze medico-sanitarie, dalle attività sportive, dalle attività artistiche. Questa norma prevede il buon senso, quindi non ci sarà nessun oscurantismo religioso, nessuna contrazione rispetto ai diritti delle comunità islamiche, che, lo ripeto, il niqab e il burqa non fanno parte della tradizione islamica, sono connotazioni culturali e religiose che vengono assunte da piccole minoranze, ma che rischiano di comportare seri privazioni di libertà per tante donne e per tante bambine. Ripeto, pensare che delle ragazzine vadano in classe completamente volate per volere della famiglia è qualcosa di inspiegabile in un'Italia che giustamente si batte costantemente per il rispetto dei diritti della donna e la sua parità con l'uomo. Grazie ad Alex Bazzaro, vedremo se la mozione sarà approvata così come è accaduto in Lombardia anche per Venezia oppure no. Qui da Mestre è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio per la parte tecnica. Vediamo un altro processo, è un processo ad un uomo, si è concluso con la conferma all'ergastolo per Sergio Miglioranza, 73enne, che per incassare i soldi
dell'assicurazione aveva appiccato il fuoco all'abitazione in cui si trovavano la moglie e un'amica, entrambe morte. Finalmente un altro tassello è stato aggiunto, come dicevo, a questa storia che è un po' infinita comunque, però sì, contenta del risultato. Adesso probabilmente ci sarà la richiesta per la Cassazione da parte della difesa, quindi speriamo che entro fine anno si possa chiudere questa storia, perché per me, per la mia famiglia, ma anche per le due donne che sono già quasi 5 anni che non ci sono più. Era in aula Martina Sandre, figlia di Fiorella, quando la Corte d'Assise d'Appello di Venezia ha confermato l'ergastolo per Sergio Miglioranza, il 73enne accusato del duplice omicidio della moglie Franca Fava, 68 anni, e della sua migliore amica Fiorella Sandre, 74, entrambe morte nel rogo della loro abitazione di via Feltrina a Castagnole di Paese. Anche per il secondo grado di giudizio non ci sono dubbi sulla colpevolezza dell'uomo, sul fatto dunque che sia stato lui ad appiccare le fiamme alla casa con le due donne dentro quella maledetta notte del 10 giugno 2020, e questo allo scopo di intascare i 280.000 euro dell'assicurazione. 11 punti di innesco contati dai pompieri, che fin da subito parlarono di un incendio doloso violentissimo nella dinamica. In 8 minuti la devastazione, con Franca e Fiorella, che avevano già qualche problema di deambulazione, rimaste intrappolate in un inferno di fuoco. Le vie d'uscita, altro elemento, erano state bloccate con del materiale. Martina Sandre oggi racconta di quella madre sempre presente che aveva deciso di vivere con l'amica Franca per aiutarsi vicendevolmente. Anche per lei l'incriminazione di Miglioranza fu all'epoca uno shock. La notte stessa sono andata anche in ospedale io, mentre i vigili facevano il loro lavoro, giustamente, che anzi ringrazierò sempre. Quindi ho parlato anche con lui, lui mi ha detto che praticamente stava cercando di portare via delle bombole, stava cercando di uscire. E più volte in quasi 5 anni di indagini e processi quell'uomo se lo è ritrovato davanti. Ogni volta lo guardo con indifferenza, perché secondo me non ha neanche senso arrabbiarsi perché alla fine non è un uomo, perché se fosse stato uomo avrebbe cercato di aiutare le due donne. Per me è un uomo che non vale niente. Il perdono, c'è spazio per il perdono in questi casi? Per quanto mi riguarda no, perdonare no. Essere indifferenti sì. Avevo solo lei come famiglia, mia mamma era ragazza madre, mi ha tirato su da sola, non mi ha mai fatto mancare niente, quindi ho perso praticamente una parte di me, perdendo lei ovviamente. Intervista di Christian Arboit, questo era il processo di sentenza di secondo grado. Adesso l'avvocato Fabio Crea ricorrerà in Cassazione, perché sostiene che ci sono in questa inchiesta dei punti illogici. Sentiamo. Io mi sono permesso di definirlo un po' scherzosamente, sia nell'atto d'appello che in aula, un Mr. Fantastic, quello che nei fumetti aveva i bracci allungabili, travestito da uomo ragno che saltava da una parte all'altra, perché credo che un po' di irragionevolezza nella valutazione di questa dinamica dei fatti ci sia. Fabio Crea, avvocato di Sergio Miglioranza, lo definisce fattore umano. Impossibile che un ultrasettantenne con diversi acciacchi abbia potuto creare quell'inferno di fuoco, capace di distruggere una casa e 2 vite. E se Miglioranza è colpevole, dovrebbe aver espletato tutto il suo programma criminale compiendo un percorso che copre 3.500 metri quadrati dell'esterno della sua abitazione, innescando 10 aree e 20 punti, andando dentro l'abitazione e innescando altri 2 punti, poi uscire, in tutto questo mentre chiamava il 113. C'è poi un altro elemento che per la difesa potrebbe essere motivo di ricorso in Cassazione. Non è mai stato rinvenuto alcun accelerante, è stato sempre dedotto sulla base di una ipotesi di colpevolezza, soprattutto perché uno dei componenti della benzina sono gli idrocarburi, che sono contenuti nel materiale plastico di cui era
pienissima l'abitazione all'interno e all'esterno dell'Emiglioranza e bruciando i quali materie plastiche si producono appunto idrocarburi. Oggi in via Feltrina 76 resta la casa dell'orrore, un relitto che racconta l'ossessione di Miglioranza, vero e proprio accumulatore seriale, un quadro complesso, dice Crea, che la Corte d'Assise d'Appello di Venezia avrebbe liquidato troppo in fretta. Anche qui conta il fattore umano, cioè veramente capaci nel momento in cui quello che io molto più modestamente sono riuscito a assorbire in 3 mesi lo abbiano letto, capito, assorbito, valutato e deciso in 3 ore di Camera di Consiglio. Questo devo dire che questo mi ha sorpreso. Quindi un processo troppo complesso per essere liquidato in 3 ore di Camera di Consiglio. Forse per le mie poche capacità. Allora andiamo in diretta ad Asolo perché c'è il ministro dello sport Bodi, Andrea Bodi, per l'inaugurazione del nuovo Palasport. C'è per noi Marta Maragon, vediamo se riusciamo a intercettarlo. C'è stata una cerimonia, ci sono i sindaci del territorio, autorità. Vediamo. Vediamo se riesce a sentirlo. C'è Marta Maragon per noi, vediamo se riusciamo adesso, se no al limite vediamo di collegarci più tardi. Allora, vediamo, stiamo in attesa perché il ministro è circondato da varie persone, quindi ancora non rilascia dichiarazioni. Allora andiamo avanti con la cronaca giudiziaria. È stato condannato per omicidio preterintenzionale il 44enne che a Villorba spinse l'anziano durante una lite per il parcheggio facendolo cadere e facendogli battere la testa. L'imputato in aula ha detto: non sono un assassino, e i figli della vittima hanno commentato: beh sì, però noi abbiamo perso nostro padre. La lite, poi la spinta e la tragedia. Marco Braido, 44 anni, accusato dell'omicidio dell'anziano commerciante Giovanni Gagno avvenuto a Villorba il 23 luglio del 2020, è stato condannato a 4 anni, 7 mesi e 10 giorni di carcere con il rito abbreviato che gli consentirà di ottenere uno sconto pari ad 1/3 della pena. Una discussione scoppiata quando l'imputato quel giorno arrivò in auto nell'abitazione degli ex suoceri vicini di casa dei coniugi Gagno in via Fontane. Braido fece spostare il furgone di alcuni operai impegnati in lavori nella casa dei 2 anziani. Questo innescò il diverbio, prima con la moglie della vittima che secondo l'accusa fu spinta, e poi l'imputato fece lo stesso con il marito che cercò di difendere la donna. L'anziano però finì a terra sbattendo violentemente la testa. Dopo un giorno in ospedale morì. Nessuna soddisfazione, spiega il figlio Gastone Gagno: ho perso mio padre. Si chiude oggi una vicenda dolorosa che è durata troppo secondo me, però insomma alla fine è arrivata questa condanna sulla quale per il momento preferisco non esprimermi perché è una cosa così inaspettata, quindi preferirei parlarne con i nostri avvocati, poi eventualmente vediamo. Giovanni Gagno non è morto per una fatalità ma per mano di Marco Braido, hanno spiegato in una nota i legali della famiglia della vittima Vincenzo Arcidiacono e Alberto Zannini. L'omicidio è stato un fatto doloso e non il risultato di una condotta colposa. Alla famiglia Gagno interessava più di ogni altra cosa che la volontarietà del gesto di Braido fosse accertata, e così è stato. La Corte è stata clemente nella sanzione penale, ma nulla levato alla gravità della condotta di Braido, visto che ha liquidato a favore della famiglia Gagno a titolo di sola provvisionale, ovvero risarcimento immediato, la somma di 250.000 euro. L'avvocato Esmeralda Di Risio, difensore di Marco Braido, ha sostenuto invece la tesi che non ci fosse una prova della spinta né a Gagno né alla moglie. È una sentenza, ci dice, che ha fatto giustizia. Vediamo le motivazioni della sentenza e poi vedremo se proporre appello. Sono soddisfatta perché non ritengo che per un fatto concreto così, che non è un fatto lieve, questa difesa ha sempre sostenuto la gravità, è morta una persona, ma il problema qual è? Capire se veramente il signor Gagno è stato spinto, e secondo noi dalle indagini della procura questo non emerge. Ancora truffatori in azione, ancora persone davvero ingenue e sprovvedute che cascano nelle loro grinfie.
nelle loro maglie, con la truffa del finto carabiniere. Vittime, le ultime 2 vittime sono anziane, 2 anziane dell'Alto Vicentino. I carabinieri hanno fermato una coppia e recuperato la refurtiva di oltre 20.000 euro, arrestato un uomo e denunciato una donna per truffa aggravata. A finire nella rete di questi delinquenti c'è stata anche la moglie dell'ex ministro Baratta. Si è conclusa con l'arresto di un uomo di 38 anni e la denuncia di una donna di 26 per la truffa del finto carabiniere a danno di persone anziane, l'operazione dei carabinieri di ieri. Tutto è partito da una serie di segnalazioni arrivate alla centrale operativa di Schio da parte di anziani che riferivano di aver ricevuto telefonate sospette in cui uno sconosciuto, spacciandosi per carabiniere, le allertava su un presunto incidente stradale in cui un loro familiare risultava coinvolto, invitandoli poi a consegnare una somma di denaro per un fantomatico risarcimento. Una tecnica che, incrociata alla segnalazione ricevuta dai militari di Valdagno, era stata messa in pratica poco prima ai danni di un'anziana di Trissino che aveva consegnato 1.500 euro in monili d'oro. Di qui la ricerca dell'auto dei due, che è stata rintracciata, e poi la caccia all'uomo che ha tentato la fuga nascondendosi in un treno. I vari servizi disposti nel territorio in base alle indicazioni ricevute dal comando provinciale volte appunto a infrenare questo tipo di fenomeno consentiva a una pattuglia di rintracciare la macchina in uso a questi 2 malviventi. A bordo vi era una donna in sosta all'interno della macchina e in quel frangente durante le fasi identificative i militari notavano appunto che un uomo usciva da un'abitazione di un'anziana e si dileguava, fuggiva a piedi. L'attività dei dispositivi di controllo del territorio ci consentiva di rintracciare immediatamente l'uomo che si era nascosto a bordo di un treno in partenza dalla stazione ferroviaria di Schio e dove tra l'altro aveva abbandonato anche la refurtiva asportata all'anziana di Schio consistente in circa 20.000 euro di monili d'oro. Di qui l'invito dell'Arma a consultare il decalogo messo a punto dal comando provinciale e in caso di telefonate sospette a contattare il numero per le emergenze. Varie sono le campagne informative dell'Arma che è intrapreso in tutto il territorio anche dell'Alto Vicentino proprio per prevenire questo tipo di fenomeno. Tra l'altro anche il comando provinciale ha pubblicato anche dei vademecum che sono stati diffusi in tutto il territorio della provincia proprio per dare dei consigli alle persone anziane. Ovviamente nel caso in cui si riceve a casa una telefonata da presunti carabinieri, l'invito sempre da parte dell'Arma è di contattare immediatamente il numero di emergenza 112 per segnalare l'evento. E la battaglia dei veneziani, in particolare di Monica Poli, contro i borseggiatori è contagiosa perché tanti cittadini fanno segnalazioni, collaborano con le forze dell'ordine, ma c'è addirittura un gondoliere, Riccardo Cainazzo, che fa un po' da sentinella, che segnala la presenza di borseggiatori e quando può li ferma. Sentiamo. Stavo facendo il mio lavoro appunto vicino al ponte dell'Accademia e ho adocchiato questi borseggiatori che ormai conosco a memoria, che vicino al pontile del Vaporetto stavano puntando una signora che avrà avuto circa 75 anni, quindi indifesa. Da lì le ho seguiti un attimo con gli occhi e ho visto che appunto sono partiti con una carta di credito in mano. Da lì sono corso, come ha corso molto anche lui. Dopo circa 200 metri sono riuscito a fermarlo senza fargli niente. Si è fermato lui da solo perché ha visto che appunto correvo più di lui. Mi ha consegnato quello che aveva preso, la carta di credito. I borseggiatori che imperversano a Venezia ormai Riccardo Cainazzo, gondoliere e regatante, li riconosce a distanza e quando li vede in azione non esita a intervenire, proprio come ha fatto ieri mentre era sulla sua gondola, una sentinella dei borseggi, anche perché il gondoliere conosce ogni angolo della città. I gondolieri, ripeto, sono sempre stati un po' i guardiani, sono sempre stati quella figura che è stata identificata proprio per la divisa che hanno e per il mestiere millenario che fanno qui a Venezia. Allora andiamo in diretta ad Asolo perché sta parlando in diretta con Marta Marangoni, il ministro per lo sport Andrea Bodi. Sentiamo. Lo dice la Costituzione, ben trovati ai vostri telespettatori, lo dice anche la Costituzione che riconosce il valore educativo, sociale, di promozione del benessere psicofisico dell'attività sportiva in tutte le sue forme e questo è il luogo dove si consacra proprio questo articolo della Costituzione, tanto più vicino a una scuola,
che ha 7-8 anni di vita ma aveva una piccola lacuna, bellissima scuola moderna ma mancava una palestra, adesso si consacra con questa nuova opportunità. Io da una parte lo chiamo Palaasolo, dall'altro lo chiamo il palazzetto della vita, perché qui è un luogo dove la socialità, l'umanità, le relazioni umane si svilupperanno, sarà un fattore educativo molto importante per la comunità che già ha infrastrutture sportive, ne ha tante, quindi si aggiunge, è un'ulteriore perla che si aggiunge. Mi ha fatto piacere vedere anche i sindaci dei paesi vicini, il che vuol dire che c'è una condivisione, vuol dire che questo impianto potrà essere utilizzato anche da altri cittadini di altre piccole realtà che magari non hanno avuto la stessa fortuna. Quindi complimenti all'amministrazione che si è succeduta nel tempo e che comunque ha coltivato questo obiettivo e oggi viene consacrato. E già oggi stavo cercando di dire ai bambini qui presenti: iniziamo a giocare, perché al di là della cerimonia quello che conta adesso è iniziare a praticare lo sport in tutte le sue forme, proprio come dice la Costituzione. Ecco Ministro, un messaggio importante, questo a maggior ragione in una regione come la nostra a ormai meno di un anno dalle Olimpiadi e Paralimpiadi Milano Cortina. Si parla molto anche della pista da bob, a che punto siamo? Beh, intanto io ritengo che anche se parliamo di Olimpiadi e Paralimpiadi invernali, ogni occasione come questa è una tappa di avvicinamento e dà un senso al grande appuntamento che non è finalizzato soltanto allo sport ma a quello che verrà, cioè l'eredità che lascia. Questa è un'eredità anticipata, è indipendente dalle Olimpiadi e delle Paralimpiadi, ma in qualche maniera fa capire quanto questa regione ritenga lo sport essenziale. Dopodiché la pista di bob skeleton e slittino è un fatto che ci sta accompagnando da 2 anni e 4 mesi, da quando ci siamo insediati, ci siamo trovati di fronte alla problematica. Riteniamo di averla in qualche modo risolta in un gioco di squadra dove tutti siamo coinvolti, non soltanto il governo ma naturalmente anche la fondazione, la società Infrastrutture Milano Cortina, le amministrazioni del territorio, la regione, il comune di Cortina d'Ampezzo. Io dico sempre che siamo pronti per farci trovare pronti. Può sembrare un gioco di parole, ma è la verità, quindi voglio rassicurare del lavoro operoso che stanno facendo donne e uomini in questo cantiere che è veramente affascinante, che ci consegnerà una pista per queste 3 discipline che sarà un'eccellenza mondiale, che farà in qualche maniera aumentare il livello anche della partecipazione a questo sport, a questi sport che si stavano perdendo nel nostro paese, perché quando non ci sono infrastrutture è evidente che non ci può essere promozione delle discipline. Sarà ambientalmente, come esattamente questa palestra, un impianto all'avanguardia, riuscirà ad essere a poter dare comunque tutta l'energia per il raffreddamento anche del Palazzo del Ghiaccio, quindi vedrete quando l'opera sarà compiuta anche la ricucitura ambientale, perché è un'altra preoccupazione quella che non si determinasse un piccolo trauma. No, sarà anzi meraviglioso, perché non vedremo più un rudere, vedremo una cosa bella, moderna, abbracciata dagli alberi. E quindi potrete raccontare voi quello che io non potrò descrivere con le parole dal vivo, perché sono convinto che lo seguirete con attenzione. Ecco Ministro, a marzo ci sarà il collaudo della pista. Di fatto questi biglietti per queste gare sono gli unici che ancora non si possono vendere, mentre gli altri stanno andando a ruba. Ce ne sono tanti, sono stati venduti soltanto una piccola dotazione ma significativa, e non di tutti gli sport, quindi non è che sia rimasta indietro la biglietteria del bob, dello skeleton, dello slittino per il cantiere, è che c'è una programmazione fatta con il CIO, quindi ognuno avrà la sua soddisfazione per tutte le tasche, come si suol dire, perché è importante che le Olimpiadi siano accessibili anche dal punto di vista del costo del biglietto, anche se il grande spettacolo sarà anche televisivo, sarà uno spettacolo universale. 2 miliardi di telespettatori credo che saranno un elemento di gratificazione anche per questo territorio, ulteriormente, più di quanto questo territorio già abbia di gratificazione in termini turistici. Un'ultima domanda, Ministro, per quanto riguarda chi sarà alla guida del CONI quando verranno inaugurate le Olimpiadi. Lei qualche giorno fa ha detto che non ci sono possibilità di avere un bis per Malagò. Beh, io non esprimo opinioni personali, dico semplicemente che c'è una norma e quella norma verrà rispettata. E dopodiché il CONI si autodetermina, ci sono i soggetti che hanno titolo per votare il prossimo presidente del CONI, chiunque sarà una persona che guiderà con qualità questo meraviglioso mondo dello sport istituzionalizzato, che è fatto di milioni di tesserati
che è fatto di centinaia di migliaia di associazioni sportive, piccole realtà, piccole e grandi realtà, e noi daremo tutta la nostra collaborazione a chiunque ci sarà. Qui siamo in Veneto, potrebbe essere Luca Zaia? Beh, questo non lo so, dipende un po' soprattutto dalla volontà della persona che si potrebbe candidare e soprattutto dalla volontà di quelli che devono votare. Grazie, grazie mille. Grazie Marta Marangoni. In esclusiva l'intervista al Ministro per lo Sport Andrea Abodi, un'esclusiva di Media Nord-Est. Tra l'altro noi siamo stati per primi a seguire tutto il percorso della pista da bob insieme a Tiziana Bolognani, che ha intervistato lungo tutto il percorso l'AD della Simico di Milano, Fabio Massimo Saldini. Vediamo sempre restiamo sullo sport, perché lo sport ha un grande valore terapeutico ed educativo. Il valore poi della palla ovale. Nel campo del rugby Benetton, il dottor Mirko Casteller, ex atleta e psicoterapeuta, ha parlato con i ragazzi e ha detto che questo sport è un modo per affrontare la vita. Sentiamo. 1, 2, 3! Villarba! 1, 2, 3! Villarba! Villarba! 1, 2, 3! Villarba! Una serata sul campo della palla ovale di Villorba per parlare ai giovani, per spiegare loro l'importanza di far parte di una squadra, di uno sport, le regole del rugby come regole di vita, in un periodo come quello che stiamo vivendo, dove si sente sempre più parlare di disagio giovanile. Il rugby è una scuola di vita, non è solo uno sport, è uno stile, è un modo per trasmettere valori fondamentali della nostra esistenza. Un gruppo di ragazzi che stanno nella realtà, non sono quei ragazzi collegati ai social, non sono quei ragazzi che cercano l'immaterialità, ma sono ragazzi che stanno in una squadra reale in campo. Uno degli elementi fondamentali del rugby, mai lasciare da solo nessuno e sostenere i compagni di squadra. Il rugby è un modo per affrontare la vita, non è solo uno sport. Presenti tanti atleti che hanno ascoltato con attenzione e che potrebbero lanciare la palla ad un amico, far sì che altri ragazzi possano avvicinarsi a questo sport invece di stare sui social e peggio in strada con qualche baby gang. Cosa possiamo dire a questi ragazzi? Devono essere, dovrebbero essere, dovranno essere protagonisti della loro vita. Servizio di Daniela Sizia. È proprio lo sport è la medicina migliore per la violenza giovanile, per il disagio. Ci sono tante brutte storie che riguardano risse, baby gang, violenza giovanile. E proprio per far fronte a questo genere di violenza a Treviso sono arrivati 57 giovani carabinieri, tutti tra i 19 e i 24 anni, hanno preso servizio nei vari comandi. C'è stata la presentazione in via Cornarotta. Si ritiene che proprio la giovane età di questi uomini e donne dell'arma possa servire così anche a comprendere meglio che cosa sta accadendo e come far fronte proprio purtroppo a questa violenza. Vediamo. Il senso di vicinanza al cittadino e il poter fare realmente qualcosa non soltanto per me stessa e per i miei colleghi, ma anche per la società. 21 anni, catanese, Sara Gloria Resina è una dei 57 carabinieri che in questi giorni stanno prendendo servizio nelle stazioni della Marca. Parla di valori da giovane militare in rappresentanza dei colleghi, tutti tra i 19 e i 24 anni, provenienti dalle scuole allievi di Roma, Torino, Campobasso, Iglesias e Reggio Calabria. Il contingente più significativo arriva dalla Sicilia, giovani che dovranno parlare soprattutto ad altri giovani in tempi di disagio crescente. Baby gang è una delle priorità. Loro sono espressione della gioventù moderna, quindi sono espressione della nostra gioventù, sono tutti ragazzi molto giovani che chiaramente però hanno altri valori e questo li può aiutare molto nell'attività colloquiale anche per quanto concerne appunto le devianze giovanili. C'è poi il contrasto alla violenza sulle donne, più in generale il pattugliamento del territorio
alle prese con l'ormai cronica allerta furti, 7 i carabinieri immessi al comando di Castelfranco, 9 a Conegliano, Montebelluna 11, Vittorio Veneto 10, da parte del Leone, Treviso con 20. Questa non è una chiaramente immissione straordinaria, quindi non c'era necessità chiaramente di una immissione straordinaria per quello che sono la sicurezza e l'ordine pubblico nella provincia di Treviso, però sicuramente implementeranno il servizio di controllo del territorio. Lavorare quindi sul campo, i rinforzi ora ci sono e hanno le idee chiare. Di avere una voce tramite noi, tramite la nostra disponibilità e tramite quelli che sono i nostri compiti, ma più che altro i nostri doveri, oserei dire. Quindi un supporto a 360 gradi che è anche psicologico per certi versi. Soprattutto psicologico. Certe volte il supporto psicologico è più richiesto addirittura di quello fisico in molte occasioni. Servizio di Christian Arboit. Adesso parliamo ancora di giovani in qualche modo, perché a Bassano del Grappa finalmente, dicono in molti, ci sarà un tavolo per così confrontarsi sui problemi delle scuole. Sentiamo Alex Giuliano, che vedo in compagnia dell'ex sindaco Riccardo Poletto. Domani finalmente ci si siederà attorno al tavolo per trattare il tema scuole a Bassano, un tavolo che vedrà la partecipazione, il coinvolgimento dell'amministrazione comunale, delle chiaramente maggioranza e minoranza, del mondo scuola e dei quartieri, per un dialogo a 360 gradi che possa andare a trattare, affrontare, trovare soluzioni ai tanti problemi che hanno le scuole del territorio, le scuole di Bassano. Noi siamo in compagnia del consigliere comunale, ex sindaco di Bassano, Riccardo Poletto. Domani, un giorno importante, verrebbe da dire finalmente si parla guardandosi in faccia dei problemi della scuola. Sì, credo che l'idea del tavolo, anche se un po' tardiva, perché ne parlava anche la passata amministrazione, che poi è bene o male in continuità con questa, è importante che finalmente ci sia arrivati, perché è da anni che sentiamo l'amministrazione dire che il calo demografico genererà per forza alcune chiusure, questo è evidente, nessuno lo contesta, e quindi è importante cercare di guidare il processo e non di subirlo, quindi ascoltare innanzitutto le scuole, ascoltare i quartieri e capire insieme tra 2, 3, 4, 5, 10 anni quali potrebbero essere gli scenari possibili, quindi su quali scuole investire per il futuro e su quali invece capire che non c'è possibilità di proseguire. Ecco, Bassano ha tanti problemi legati alle scuole, nel senso ci sono anche tante scuole piccole, alla luce del calo demografico, alla luce anche insomma delle altre problematiche che interessano trasversalmente questo mondo. Qual è un po' la situazione? Dovesse esserci una cartina tornasole sui problemi scolastici qui nel comune, quali sono i 2 o 3 casi più spinosi? Beh, c'è il caso di Rondò Brenta, che secondo me deve essere una priorità perché è un quartiere ad altissimo livello di integrazione culturale, multietnico, la cui scuola ormai da 3 anni ogni anno boccheggia per raggiungere il numero sufficiente di bambini per far poter partire la classe prima. Quello è una delle prime sicuramente da attenzionare. Poi ce ne sono altre che hanno una sola sezione e che quindi sono a rischio, perché basta che un anno non parte la classe prima e poi tendenzialmente i flussi si spostano altrove. Si vocifera anche di possibili investimenti, 400.000 euro per il progetto della Canova. Sono soldi ben spesi, è una strada da percorrere. Ma spendere adesso 400.000 euro per la Canova è davvero tristissimo ed è drammatico. Probabilmente è necessario, perché quella scuola deve continuare a funzionare e ovviamente deve essere in condizioni per farlo. Però ricordiamo che nel 2016 noi intercettammo un finanziamento di 4 milioni e mezzo per la scuola Canova nuova da battere e ricostruire, e poi quei soldi nel corso degli anni sono andati perduti. Io credo che ci sia stata una carenza di volontà e di progettazione e di rispetto dei tempi da parte dell'amministrazione comunale. A Romano de Zelino, con fondi legati alla stessa legge, hanno fatto una scuola meravigliosa, invito ad andarla a vedere, e poi dovremo chiedere come mai a Romano ci sono riusciti e a Bassano no.
Allora torniamo da Lina Peronetto in diretta dal Tribunale di Treviso, perché c'è una svolta nel processo per l'omicidio di Margherita Ceschin. A te Lina. Grazie direttore, l'udienza si è conclusa davvero da pochissimi minuti. Ringrazio l'avvocato Fabio Crea, uno degli avvocati difensori. Sì, c'è stata una svolta perché è arrivata di fatto la prima confessione da parte di uno degli indagati, l'ultimo estradato di fatto in Italia, Joel Lorenzo, arrivato poche settimane fa nel nostro paese, che proprio ieri è stato sentito dal pubblico ministero e ha fatto delle ammissioni per se stesso e anche per i due complici che, stando a quello che ha dichiarato, erano con lui. Avvocato. Sì, ha parlato di due persone, l'interrogatorio è stato fatto ieri, è stato un interrogatorio abbastanza a sorpresa, diciamo, all'interno di questo lungo procedimento. All'inizio del processo sono delle dichiarazioni che dovranno ovviamente essere vagliate all'interno di quello che ormai è il processo e quindi nel contraddittorio delle parti avanti alla Corte d'Assise. Non ha parlato di tutti gli imputati e quindi attenderemo di conoscere nel momento in cui si sottoporrà, se si sottoporrà all'interrogatorio davanti alla Corte d'Assise, quelli che sono gli elementi dichiarativi che riterrà di esporre. Da quello che emerge fino a questo momento, Joel Lorenzo avrebbe parlato della presenza sul posto nell'abitazione o comunque presso l'abitazione di Margherita Ceschin, del fratello Sergio Lorenzo, e di quello che viene indicato nella ricostruzione dei fatti come l'esecutore materiale del delitto, Matteo Garcia, che era presente in aula questa mattina. Ecco, avvocato, cosa può comportare per il proseguo di questo processo? Sono stati unificati tra l'altro i due procedimenti che erano in essere per 3 e per 2 imputati, compresi i suoi assistiti, il presunto mandante, l'ex marito di Margherita Ceschin, il signor Lorenzon, e Guzman. Cosa può voler dire? Ma al momento non vuol dire niente, perché non è un atto istruttorio utilizzabile all'interno del processo. Quindi è un elemento di indagine fino a questo momento, acquisito solo dal pubblico ministero, quindi al momento non ha alcuna ricaduta dal punto di vista processuale, perché non sappiamo se dovesse, quando e se sarà chiamato, venire in tribunale davanti alla Corte d'Assise e ripetere le dichiarazioni, perché poi dovranno essere eventualmente rese nel contraddittorio delle parti. Quindi, ma se dovesse farlo? E se dovesse farlo, la chiamata in correità normalmente, cioè l'accusa di un imputato nei confronti di altri imputati, non è mai bastevole per una sentenza di condanna, per una prova. Occorrono tutti degli altri elementi, che sono i cosiddetti riscontri esterni oggettivi, che quindi di cui dovrà essere valutata l'eventuale esistenza e la portata, e quindi poi valutare in un giudizio complessivo quella che è l'acquisizione della prova. Non è sufficiente la cosiddetta chiamata in correità di un coimputato nei confronti di altri per dire che vi è la prova o che quello che lui afferma sia la verità. Ecco, avvocato, però da quello che emerge da questo lungo interrogatorio, 10 ore davanti al PM, 18 pagine messe a verbale, ci sarebbe anche la sorpresa da parte di Joel Lorenzo e a quanto pare anche del fratello dell'esito nefasto di questo blitz a casa di Margherita Ceschin, che potrebbe far pensare che non tutti i coinvolti in questa vicenda fossero al corrente, se c'era davvero un piano a monte di uccisione di questa donna, di come doveva andare a finire. Questo è uno degli elementi che, qualora dovesse essere confermato, potrebbe essere molto importante dal punto di vista difensivo, avere delle conseguenze molto rilevanti ai fini della qualificazione del fatto, e cioè dell'omicidio volontario premeditato. Staremo a vedere come proseguirà. Avete calendarizzato nuove udienze? Fino a luglio praticamente, un'udienza ogni 15 giorni. Benissimo, quindi seguiremo attentamente questo processo. Ringrazio l'avvocato Fabio Crea, e con Simone Merlo, direttore dal Palazzo di Giustizia, restituiamo la linea. Grazie molte Lina Peronetto, Simone Merlo. Chiudiamo questa prima parte del telegiornale con una notizia dall'Arena di Verona. Scontro frontale tra 2 auto sulla Bresciana, 4 i feriti, 2 sono gravi. Vedete ancora immagini di questi scontri. E poi investe un uomo in bici sulla Bresciana e si dà alla fuga, arrestato il pirata, il ciclista in fin di vita,
E ancora pirati della strada, il fenomeno dilaga, fuga inutile, 9 volte su 10 chi scappa viene identificato. Pubblicità, torniamo fra 2 minuti, state con noi. Ancora la cronaca, i vigili del fuoco sono intervenuti lungo l'A57 poco prima della barriera di Mestre in direzione Trieste per l'incendio di un'auto ieri sera. L'autista, accortosi che qualcosa non andava, ha accostato ed è sceso mentre sono divampate le fiamme. La squadra dei pompieri è arrivata da Mestre, ha spento l'incendio dell'auto oramai completamente distrutta dalle fiamme. Le operazioni di completo spegnimento e bonifica sono terminate dopo circa un'ora. Le cause di probabile natura elettromeccanica sono al vaglio della squadra che è intervenuta prontamente. C'è stata una maxi operazione contro il lavoro in nero nella Marca trevigiana. Da un'attività condotta dai carabinieri del Nil è emerso un vasto quadro di irregolarità. 10 i lavoratori impiegati senza tutele nei contratti, tra cui 2 clandestini, 4 le attività sospese per lavoro in nero e gravi violazioni in materia di sicurezza, 12 quelle sanzionate per un totale di 130.000 euro di multe. In particolare 6 lavoratori completamente in nero sono stati trovati mentre potavano delle viti in un campo agricolo a Maserata, copione analogo a Fontanelle. A essere sanzionata anche un'impresa funebre che impiegava in nero un necroforo. E controlli della polizia in alberghi e sale giochi di città e provincia. Siamo a Padova, multe e denunce, ci dice tutto Federico Fusetti. Controlli della questura in 2 alberghi padovani e in 2 sale giochi. Il bilancio di alcuni gestori multati per irregolarità e violazioni della normativa. Considerato l'anno del giubileo e la presenza di numerosi turisti in città, l'obiettivo era quello di verificare il rispetto della normativa che prevede la corretta identificazione delle persone alloggiate. Nelle 2 strutture del centro controllate sono state invece riscontrate irregolarità. In particolare non è previsto il riconoscimento fisico degli ospiti che inviano online i documenti e ricevono un link che consente l'apertura delle stanze. Pertanto i gestori delle 2 strutture sono stati denunciati. Sono state controllate anche le camere e i posti letto. Gli agenti della squadra amministrativa della questura, inoltre, hanno controllato 2 sale giochi videolotteri di Piove di Sacco. In una si è scoperto che i 26 apparecchi erano accesi nella fascia oraria 18-20 vietata, con una sanzione di 500 euro per ogni apparecchio in funzione. Inoltre all'interno la porta della sala dedicata era aperta nonostante vi fossero fumatori all'interno e il fumo si fosse propagato in tutto il locale. Nella seconda sala la porta d'ingresso era chiusa e per entrare era necessario suonare il campanello e attendere che il gestore sbloccasse la serratura elettrica, un comportamento proibito, e così la titolare, una cittadina cinese di 36 anni, è stata denunciata. E a proposito di irregolarità, vediamo la prima pagina del Corriere delle Alpi. A Cortina d'Ampezzo 12 imprese edili sanzionate per violazione delle norme sulla sicurezza. Lunedì prossimo in Camera di Commercio il primo incontro rivolto alle 3.000 imprese straniere che operano a Padova e città. L'occasione per fare un bilancio, il 25% è gestito da cittadini cinesi seguiti dai nigeriani. Da inizio sempre un po' fatto difficoltà, un po' per tutti, per tasse, per quella cosa, però adesso piano piano stiamo entrando, tutto a posto. Comunque adesso 2024-2025 stiamo andando bene. Da inizio un po' troppo difficoltà per tasse, per contributi, però adesso stiamo entrando. Gestisce 8 macellerie islamiche e da più di 10 ne ha aperta una in piazza De Gasperi a Padova. Shafiq Mohammad è il volto delle nuove imprese padovane nate da cittadini extra UE che racconta le difficoltà, soprattutto di natura burocratica, che si sono trovati ad affrontare. Lunedì prossimo in Camera di Commercio un incontro organizzato con il Comune che avrà tra gli altri questo obiettivo. Una fetta di popolazione molto dinamica e che ha un ruolo ormai importante per quanto riguarda il tessuto economico locale.
La cosa più importante è creare un dialogo tra queste imprese, queste persone e le istituzioni locali, le associazioni di categoria, in modo che possano il più possibile integrarsi, essere anche accompagnati nella comprensione di regole, procedure, burocrazia che sono molto complicate anche per chi è di origine italiana. Sono aziende che hanno una certa fragilità, che è legata al fatto che da un lato non hanno strutture amministrative che gli consentono di essere in qualche modo compliant con quelle che sono le leggi dello Stato, in particolare quelle che hanno a che fare con la fiscalità, e quindi ovviamente dall'altro lato hanno un accesso al credito che è molto limitato, se non inesistente, e questo ovviamente crea queste realtà una sorta di andamento economico un po' ondivago. Sono 3.000 le imprese gestite da cittadini extraeuropei in città, attività solitamente poco strutturate, la maggior parte aziende individuali che operano nel settore del commercio, dei servizi alla persona, della ristorazione ma anche delle costruzioni. Il 25% è gestito da cittadini cinesi, il 23% da nigeriani, l'8% da moldavi, imprese che continuano a crescere di numero e nel 2024 hanno registrato un più 6%. Il 10% dei nuovi imprenditori padovani sono proprio di origine straniera. Questo è quindi un momento per loro, per dare loro opportunità di conoscenza dei servizi, di conoscenza delle infrastrutture, delle istituzioni, ma è anche un modo per raccontare un altro volto dell'immigrazione. Allora, sulla Nuova Venezia, ancora cronaca, Pramaggiore si apre la porta di emergenza dello scuolabus, tredicenne cade in strada e si ferisce. All'origine dell'incidente l'azionamento della manovella che comanda l'apertura. L'azienda si difende e quella porta non si apre da sola. I ragazzi raccontino che cosa è successo. Sono in corso indagini della polizia locale. Per la sicurezza sul lavoro e il diritto alla cittadinanza e contro le leggi che hanno reso i lavoratori più poveri e più precari, a Mestre la CGIL del Veneto ha avviato una campagna referendaria sui 5 quesiti che saranno votati quest'anno. Sentiamo. Lavoro, sicurezza, dignità, cittadinanza e democrazia sono le parole d'ordine attorno alle quali gravitano i 5 referendum proposti dalla CGIL, la cui data di voto non è ancora stata decisa, ma sarà comunque imminente. La campagna referendaria del sindacato in Veneto è iniziata ufficialmente con un'assemblea regionale al Teatro Corso di Mestre. Noi abbiamo bisogno di far votare le persone, mettere le persone, i cittadini, nelle condizioni di decidere della loro vita, dei loro diritti. A partire dal diritto al lavoro, a un lavoro che sia stabile, che sia dignitoso, che sia adeguatamente retribuito, che sia sicuro, perché questo è un paese in cui ci sono ancora troppi morti sul lavoro ed è una piaga inaccettabile. A Mestre si ascoltano testimonianze di lavoratrici e lavoratori strettamente legati ai temi del referendum: licenziamenti, appalti e subappalti, sicurezza sul lavoro, diritti di cittadinanza e una caratteristica sempre più tipica dell'occupazione in Veneto, la precarietà. Lo dicono gli ultimi dati anche di Veneto Lavoro, in cui purtroppo aumentano i contratti precari a termine somministrati, c'è molto part-time volontario e quindi abbiamo delle caratteristiche specifiche su cui noi dobbiamo intervenire con i referendum. All'Assemblea arriva il saluto del regista veneziano Andrea Segre, che ha recentemente diretto un film su Enrico Berlinguer, una figura di politico, dice, che si sposa con la tutela del lavoro, della dignità e dei diritti proposta dai referendum. Berlinguer parla appunto della necessità di uscire dagli automatici meccanismi del mercato per dare dignità e giustizia. Le difficoltà dell'economia e le chiusure di aziende comportano inoltre conseguenze anche sui loro ex dipendenti. Ma oltre a perdere il posto di lavoro si perdono anche dei diritti acquisiti rispetto alla reintegra. Quindi su questo non solo chi arriva nuovo nel mercato del lavoro non ha più i diritti che aveva precedentemente, ma anche chi lo perde e ne cerca un altro. E su questo tema la nostra regione sta soffrendo molto. Con il voto e in particolar modo con il voto a un referendum si possono cambiare le cose, ognuno di noi però deve fare la propria parte. E a Belluno sabato anche sindacati, associazioni e movimenti scendono in piazza contro il DDL sicurezza. Sentiamo Tiziana Bolognani.
Contro il DDL sicurezza si scende in piazza anche a Belluno sabato prossimo, in contemporanea nei capoluoghi italiani importanti, oltre a decine di iniziative in altre città e province. La rete bellunese, contraria al disegno di legge del governo Meloni, sfilerà per le vie del centro città per dire no a un'iniziativa che, se già adottata, avrebbe decimato gli attivisti di Acqua Bene Comune, bloccherebbe la voce sempre più arrabbiata dei comitati in difesa della sanità pubblica e di chi vive lo smantellamento progressivo di ogni servizio. Questo pacchetto sicurezza si articola su due piani che sono paralleli e paradossalmente convergenti. Da una parte attacca tutte le soggettività più marginali, 2 su tutte, carcerati e migranti, e dall'altra cerca di reprimere sul nascere ogni forma di dissenso o rivendicazione sociale. Una quarantina di sigle compongono una rete composita che si sta battendo per i diritti e le libertà costituzionalmente garantite. Un progetto, affermano alcuni rappresentanti della rete bellunese, che vuole fare il deserto e convincerci che questa sia la sicurezza a tutela delle persone in un territorio già di per sé complicato. Il progetto è ben preciso, loro stanno cercando di intimorirci per alla base evitarci di scendere in piazza e di protestare. Difendere il territorio, proteggerne la sicurezza, significa partire dalle esigenze concrete di chi vive in montagna, dicono i promotori della manifestazione, che partirà alle 15 dal Parco Città di Bologna per poi sfilare in corteo per le vie del centro, perché solo con la paura non si va da nessuna parte. Ed è per questo che scendiamo in piazza questo sabato, ed è per questo che è bello vederci anche tutti uniti per far vedere proprio che non ci fanno paura, non ci fa paura questo disegno di legge, questo governo non ci fa paura, e che se loro ci impediscono, vogliono impedirci di manifestare, noi invece scendiamo in piazza e rivendichiamo questo nostro diritto sancito dalla Costituzione. Vediamo 2 titoli del Corriere del Veneto. I francesi vogliono gli aeroporti veneti. Save tratta con il fondo Ardian per la cessione dell'88%. E ancora sulle Olimpiadi invernali del 2026, chi compra il lusso per i giochi? Principi, emiri, Tom Cruise e Bill Gates. E a Venezia imperversa il carnevale, Venezia è piena di turisti, e dopo la ressa a Rialto nella prima domenica di questo grande evento, il consigliere d'opposizione Martini è stato ricevuto dal prefetto perché gli aveva scritto una lettera sul sovraffollamento turistico di Venezia e come rappresenti in determinati giorni un rischio per l'incolumità pubblica. Sentiamo. Il carnevale è purtroppo una questione di turismo e non una questione di cittadinanza. Una volta il carnevale era il carnevale dei veneziani da sempre. Ci sono ormai anni in cui il carnevale è diventato vissuto dai turisti e subito dai veneziani. A Venezia erano già avvenuti intasamenti con migliaia di persone ammassate l'un l'altra, prigioniere di una folla che non può più avanzare o tornare indietro. Ma che andasse al collasso un'area ampia e cruciale come Rialto e il suo ponte, spaccando di fatto in 2 la città, non si era ancora visto. Una situazione potenzialmente rischiosa persino per l'incolumità pubblica e per la quale il consigliere comunale d'opposizione Giovanni Andrea Martini ha chiesto un confronto direttamente al prefetto Darcopellos. Diciamo che i tempi delle interrogazioni sono sicuramente più lunghi dei tempi del prefetto, nel senso che noi abbiamo scritto il prefetto ieri mattina e nella stessa mattinata abbiamo ricevuto la telefonata dello stesso prefetto che ci invitava stamattina ad essere lì. Di fronte a un'invasione che oramai pone un rischio sicurezza, nella sua lettera Martini chiedeva se, per evitare il peggio, il prefetto non ritenesse opportuno indicare un numero massimo di ingressi per l'accesso in città. Abbiamo trovato una persona che ascolta, ha recepito il problema, ha capito anche la tipologia di soluzione che prospettavamo, ha assicurato che porterà nelle sedi istituzionali anche superiori questo tipo di tema. L'altra faccia della medaglia dell'avvenuta turistizzazione di massa che domenica ha portato al collasso Rialto è questa. Venezia è quasi completamente spopolata e se oggi non ci fosse qualche decina di turisti a scattare fotografie dal ponte, queste strade sarebbero pressoché vuote. Persino il Canal Grande appare come ai tempi del lockdown. Peraltro Martini ha portato all'attenzione del prefetto altre questioni riguardanti il turismo. Quello legato alle key box, e cioè alla necessità dell'identificazione di chi arriva negli appartamenti turistici, e l'altro è il tema degli armadietti su cui depositare le valigie, che oggi stanno proliferando a Venezia e che sono un problema di ordine pubblico e di sicurezza.
Domani è il 5° anniversario della prima vittima del Covid in Veneto. Vi ricordate Venezia durante il Covid? Deserta, qualcosa di spaventoso, ma è altrettanto impressionante vederla nuovamente assediata, ingolfata dal turismo, dall'overtourism, così si chiama oggi. E il sindaco Luigi Brugnaro torna a parlare della necessità dei tornelli. Sentiamo. Futuro, fra qualche anno, quando la gente capirà, metteranno i tornelli, perché è la cosa più democratica, meno impattante, meno costosa, e uno fa bippa e passa. Però attualmente, siccome le cose vanno digerite, vanno comprese, è importante partire e farle, sono partito da quello che potevo. Parlando della folla a Venezia nella prima domenica di Carnevale, per il sindaco Brugnaro il contributo d'accesso sarebbe dunque solo il primo passo per gestire i flussi turistici in città, perché in futuro, ne è certo, ci saranno i tornelli. E sul numero chiuso spiega. C'è una legge europea sulla libertà delle persone, non si può fare il numero chiuso, per cui chi la propone, magari ci fa anche la campagna elettorale, sta dicendo delle cose che non sono realizzabili. Io faccio le cose che posso fare, che la norma mi consente di fare. E tra queste c'è proprio il contributo d'accesso che quest'anno, sempre in via sperimentale, inizierà il 18 aprile con un'estensione delle giornate di applicazione e un importo diverso a seconda dell'anticipo della visita in città. Quest'anno abbiamo già raddoppiato le date, però mi fa piacere che si cominci a chiedere, ampliamolo anche al Carnevale, vuol dire che la cosa comincia a funzionare, era quello che non funzionava niente, se ricordate. La misura, specifica il primo cittadino, non coinvolgerà però i veneti. Esonera i veneti proprio perché sia un provvedimento che faccia capire a tutti che è un provvedimento per cominciare a ragionare sul tema della prenotabilità di una città. Non l'ha fatto nessuno al mondo ed è un tema culturale difficile, per cui ci vogliono degli anni, non sono cose che si tagliano o si improvvisano tanto a chilo. Intanto il Centro di Studi sull'Economia Turistica di Ca' Foscari sta esaminando i dati raccolti durante la prima sperimentazione del contributo nel 2024. Dai primi risultati emergerebbe che se il Veneto nei giorni del ticket ha visto un aumento del 12% delle presenze turistiche, a Venezia questo non si è verificato. Servizio Ilaria Marchiori, ancora un minuto di pubblicità e torniamo da voi. Quando Venezia è sovraffollata sono problemi anche per i commercianti. Allora si stanno studiando delle misure delle associazioni, da parte delle associazioni di categoria con il Comune di Venezia. Sentiamo. Sono giorni difficili per Venezia, il Carnevale mette sotto pressione i mezzi di trasporto, gli accessi alla città, i luoghi più turistici e quindi amministratori e commercianti cercano soluzioni alternative per alleggerire l'affollamento. Lo sottolinea il direttore operativo di Vela, Fabrizio Doria, che parla di eventi diffusi come una sorta di rimedio al caos, creando opportunità perché i turisti scelgano 3-4 zone diverse del centro storico per fermarsi, ricordando anche che Piazza San Marco ha un limite di capienza di 27.000 persone. Sulla stessa linea anche l'ASCOM, l'associazione dei commercianti, che fa partire un'iniziativa. I mercatini diffusi in 4 sestieri diversi, 4 angoli della città, in Campo San Polo la Fiera del Cioccolato, in Campo Santa Margherita l'angolo della cultura, in Campo San Maurizio il Regno dei Golosi e in Campo Santa Maria Formosa il mercatino dell'artigianato. Contesti belli e decentrati che possono in qualche modo offrire anche l'occasione per le famiglie per portare il bambino, per assaggiare qualcosa di nuovo, per comprare della cioccolata o un bellissimo prodotto artigianale. È una prima iniziativa in tal senso, l'edizione 0, e si valuterà il suo funzionamento per capire come riproporla anche nei prossimi anni. Si parte sabato 22 febbraio. Gli espositori saranno in tutto 40, suddivisi fra le 4 zone, con i maestri cioccolatieri, libri per ragazzi, i prodotti gastronomici di tutta Italia e l'artigianato di qualità. E per distribuire ancora di più le presenze e ridurre gli affollamenti, ecco la pista di patinaggio a Campo San Polo e gli spettacoli artistici in Campo Santa Maria Formosa. La direttrice, che sarà più affollata, è chiaro, sarà tra la stazione e Rialto. Questa la vera sfida. Il fatto che
4 associazioni di categorie importanti presentino 4 mercatini a Venezia durante il carnevale e ci aiutino alla gestione dei flussi con un carnevale diffuso, con degli eventi di assoluta qualità, credo che sia anche un risultato, un punto di partenza, di arrivo e di partenza per un lavoro svolto in città. L'appuntamento è per sabato alle 10, l'inizio del mercatino che durerà fino alla fine di carnevale. Buon carnevale a tutti! 23esimo calo della produzione industriale, anche molte aziende sono in difficoltà. Vediamo i titoli del Corriere del Veneto. Renzo Rosso e la frenata del lusso, Only the Brave perde il 4,4% del fatturato, bene in Giappone e Nord America. Autista porta turista da Venezia in Alto Adige, conto da 450 euro, il passeggero non paga e lo picchia. Venezia dice addio all'ingegnere Alberto Scotti, il papà del Mose, le dighe mobili per lui erano come dei figli. Preoccupazione per il Papa Francesco, che è ancora ricoverato al Gemelli per una polmonite bilaterale, ma stamattina si è alzato e stava bene, era di buon umore. Siamo andati a sentire sul Papa i bassanesi. Signora, è preoccupata per le condizioni di salute del Papa? Preoccupata, mi dispiace perché ovviamente con la figura che ricopre, giustamente poverino, però hanno detto anche per televisione che l'età c'è e non ha una cosa da niente, insomma, purtroppo, e non sanno se riusciranno a tirarlo fuori, insomma, da questa situazione. Ecco, mi dispiace un po', giustamente, sì, perché è sempre il Papa, insomma, è ovvio. Niente, che stia meglio, che si riprenda il più presto possibile. È preoccupato? Siamo tutti lì come età. Sono lì. Preoccupati tutti quanti, abbiamo i nostri problemi, anche il Papa purtroppo, come tutti. Mi auguro guarisca, non so come mi spiego, di essere sano subito. Che guarisca? Sì. Cosa ne pensa lei del Papa in questi anni, come ha fatto il Papa? Cose buone. Le dispiace che sia malato? Certo, mi dispiace a tutti, credo. Io ne sono tanto affezionata ed è stato un grande uomo, ha portato il cuore nella Chiesa e spero che il Signore guardi il suo animo e gli dia tanta pace interiore. Come sta vivendo lei personalmente questi giorni? Prego, come lui ci ha insegnato, il padre, perché il Papa è solo un suo riflesso. Lo paragono anche alla sofferenza anche di San Giovanni Paolo II. Abbiamo due pontefici che con la loro sofferenza ci danno esempio e secondo me la loro sofferenza servirà anche per la situazione che stiamo vivendo adesso. Ma certamente siamo dispiaciuti perché è sempre un personaggio importante, insomma, e faccio gli auguri che una pronta guarigione. Che guarisca il Papa. Certo. Lei signora? Lo stesso, sì. State pregando, avete rivolto una preghiera? No, non è che siamo tanto praticanti, ma comunque ma comunque dispiace, sì. Non ho nessun interesse a riguardo, sono proprio anticlericale convinto. Quindi non sta seguendo i bollettini medici, le informazioni sulle condizioni del Papa? Non li seguo più di tanto, non mi interessano. Se passano durante un normale notiziario, ma personalmente non mi toccano. Delicato per l'età che ha, giustamente. Speriamo stia bene, dai, guarisca in fretta. Sì. Anche lei, signora? Io credo proprio di sì, anche perché lo amiamo, no? Cosa ha dato il Papa in questi anni? Tutto il suo amore
non saprei neanche, il suo amore, la sua voglia di pace. Sono molto preoccupata e spero che se la cavi e che ne venga fuori bene, ecco, che continui, perché mi piace come la pensa e così. Sta dando tanto il Papa secondo lei ai fedeli? Sì, per me sì. Mi dispiace sì tantissimo, preoccupata un po', soprattutto per l'età che ha. Speriamo che trovino il rimedio, lo curino bene e che venga a tornare fra di noi, una preghiera sempre. Interviste di Monica Smiderle della nostra redazione di Bassano. È tutto per questa edizione di Focus TG, grazie ai nostri registi Francesca Pezzo e Andrea Basso, e stasera Focus alle 21:15. Grazie molte, buona giornata.